pubblicato il video della guida della Fiat 500 replica Abarth, alcuni di voi mi hanno rimproverato dicendomi ma vedi che chi ama queste auto vuole ascoltare il rumore del motore, non la musica di sottofondo. Avete ragione. Quindi oggi pubblico questo video dove non parlo, dove non ci sono musiche di sottofondo, c'è solo il suono del motore.